Pagolto, perché non lo facciamo a fare come volerlo ora? Dai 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 Senti Ma che pallo? Fallo! Fallo il carallo fuori che fa! Fallo il carallo! Vanno solo, vanno solo Oh, Diozzo Oh, no, no, il carallo! Fallone nel mezzo, fallone nel mezzo Vai Paolo! Tocca lì, tocca lì, tocca lì Fuori, fuori, fuori Fuori, fuori Fuori, faccio il freno Di giubo, di giubito Via, via, mi sei a due è finito 10 secondi